Ciao a tutti! Oggi studieremo numeri dal capitolo 11 fino al capitolo 14, poi dal capitolo 20 fino al capitolo 24 e per concludere il capitolo 27. Vediamo qui, in questi capitoli, che il popolo ha ricevuto tutto. Liberazione miracolosa, pane caduto dal cielo, acqua, tutto. Ha ricevuto alleanza, un tabernacolo, no, il tempio, ha ricevuto tutto. Avevano pure la presenza di Dio in mezzo a loro. E nonostante tutto questo, loro continuavano a vedersi piccolo. Non riuscivano a vedere, a guardare il loro potenziale. Era un popolo che nonostante tutto, assolutamente tutto, il manà, il tabernacolo, la legge, loro continuavano a non credere che Dio era capace di superare ogni, ogni ostacolo, ogni difficoltà. E vediamo cosa fa Dio con questo popolo, qual è la punizione di questo popolo. O possiamo lasciare la parola punizione per ora, ma poi scopriremo che era una protezione per il popolo di Israele. Okay? Quindi iniziamo subito con le scritture. Passiamo già al capitolo 11 e vorrei leggere qui dal capitolo 4 fino al capitolo 6 con voi per iniziare. E la moltitudine di gente eterogenea che c'era tra il popolo fu presa da concupiscenza, e anche i figli di Israele ricominciarono a piagnucolare e a dire: chi ci darà da mangiare della carne? Ci ricordiamo dei pesci che mangiavamo in Egitto gratuitamente, dei cetrioli, dei cocomeri, dei pori, delle cipolle e degli ali. E ora la nostra anima è inaridita, non c'è più nulla e i nostri occhi non vedono altro che questa manà. La manà, il pane che cade dal cielo. Loro si lamentano di questo, che si lamentano del fatto che ogni giorno avevano il manà da mangiare, o soltanto il manà da mangiare. È un popolo molto, molto difficile, no? Come vediamo qui. E come vi ho detto nella lezione precedente, e come vorrei che guardassimo, no, questi versetti, i capitoli che studieremo oggi, come un specchio. Quello che fa il popolo di Israele non è molto diverso di quello che facciamo oggi. Quindi prima di giudicare loro, guardiamoci allo specchio e vediamo: sono così tanto diverso da quel popolo perché ho promesse, ho fatto un'alleanza con Dio e nonostante tutto faccio fatica a guardare, o continuo, no? Meglio dicendo, continuo a vedermi piccolo, a vedere e a pensare che non sono all'altezza di ricevere le benedizioni di Dio. E questo dubbio, questa difficoltà in credere mi fa avere pensieri simili a quelli del popolo di Israele, a pensare che un miracolo come il manà è una cosa che non serve a niente. Sai, è una cosa che siamo già stufi di questo. E non vorrei, o meglio, vorrei che guardassimo questo specchio, che sono questi capitoli di oggi, e cambiassimo il nostro atteggiamento, ok? Che iniziassimo a guardarci, darò un piccolo spoiler della lezione, a guardarsi come Caleb e Giosuè? Giuseppe? Giosuè, mi sa che si dice Giosuè in italiano. Sì, Giosuè. Uh, perché loro vedevano la difficoltà, che era difficile la situazione, ma dicevano: Dio è con noi e possiamo vincere. Quindi vorrei che uscissimo, no, da questo blocco scritturale con questo atteggiamento oggi. No? Quindi vi invito ovviamente a tenere i vostri studi personali delle scritture, se potete condividere, no, il video con i vostri amici, i membri della Chiesa, nei gruppi del Quorum, Società Soccorso, di Rione, di Paolo.
condividete con tutti, ok? Così mi aiutate a continuare a fare questo che sto cercando di fare, che è condividere il Vangelo restaurato di Cristo. Ok? Quindi iniziamo, ok? Vediamo qua che il popolo si lamenta, nei versetti 4, 5 e 6. Ma Dio non abbandona, ok? E Mosè, in questo periodo di crisi, si sfoga con il Signore. Sfoga la sua stanchezza davanti al Signore. Non possiamo dimenticare che Mosè è un anziano qui, molto anziano, direi. Ok? Quindi leggiamo i versetti 14, dal 14 al 17 qui. Mosè dice così: io non posso, da solo, portare tutto questo popolo. È un peso troppo grave per me. E se mi vuoi trattare così, uccidimi, ti prego, uccidimi. Se ho trovato grazia agli occhi tuoi e che io non veda la mia sventura. E l'Eterno disse a Mosè: radunami 70 uomini degli anziani di Israele, conosciuti da te come anziani del popolo e come aventi autorità su di esso. Conducili alla tenda di convegno e vi si presentino con te. Io scenderò e parlerò lì con te. Prenderò dello spirito che è su di te e lo metterò su di loro, perché portino con te il carico del popolo e tu non lo porti più da solo. La risposta di Dio al momento, no, di difficoltà, di fatica, possiamo pensare a fatica mentale, fisica, Mosè che è un anziano qui e vede il popolo che si lamenta e lui era il dirigente spirituale, ma era pure il dirigente, come posso dire, era come se fosse il presidente, no, di quel popolo, di quella nazione in quel periodo. Quindi tutti i problemi erano riportati a Mosè. E penso, no, che un uomo alla sua età ha molta difficoltà in gestire tutto da solo. E la risposta di Dio alla fatica di Mosè è condividere lo spirito, non togliere il peso, il fardello, ma distribuire la capacità di portarlo. E poi succede, no, qualcosa che disturba, no, Giosuè, che viene chiamato ovviamente, no? 2 degli anziani, Edad e Medad, profetizzano nell'accampamento anziché al tabernacolo e Giuseppe si preoccupa e chiede a Mosè di fermare questo popolo, no? Vediamo cosa risponde Mosè qui a Giosuè, nel versetto 29. E Mosè gli rispose: sei tu geloso per me? O fossero per tutti... Oh, attenzione, ok? Il profeta Nelson ha detto questo recentemente. O fossero pur tutti profeti nel popolo dell'Eterno, e volesse l'Eterno mettere su di loro lo spirito suo. Qui un principio, no? Mosè non si sente minacciato dalla profezia degli anziani e desidera che tutti ricevano lo spirito. Ma questo non significa che chiunque possa guidare il popolo di Dio come Mosè. Ci sono due cose distinte, ok? La rivelazione personale disponibile a tutti e l'autorità di governo, possiamo dire così, no? Del profeta chiamato. Quindi io, Lucas, sono presidente del cuore degli anziani, posso ricevere rivelazioni per la mia chiamata, ok? Sono sposato, posso ricevere rivelazioni per la mia famiglia, ma non posso ricevere rivelazioni per guidare la Chiesa. Non posso radunare i membri e dire dobbiamo fare questo, oppure essendo presente del quorum a Terni, non posso andare in riunione a Milano e dire quello che state facendo qui è sbagliato, dovete sistemare il ministero in questa maniera. No. La mia autorità di ricevere rivelazioni riguarda il mio quorum nel mio rione. E la capacità di ricevere rivelazioni personali per me e per la mia famiglia. Dobbiamo tenere questo molto chiaro in mente.
la Chiesa di Dio è una Chiesa che segue, no, un modus operandi in cui il profeta riceve rivelazioni per la Chiesa, il quorum dei 12 apostoli, 70, presenza dell'aria, Paolo, Rione, quorum e così via. C'è un modo, c'è una scala, no? Una gerarchia, sì, si dice così, che deve essere seguita la rivelazione, ok? Quindi dobbiamo rispettare questo. Possiamo leggere pure una scrittura che si trova in Dottrina e Alleanza, nel capitolo 28, fammi mettere qui, così chiariamo molto bene questo principio, no? Dottrina e Alleanza nel capitolo 28, sessione 28, qui. Leggiamo qui, il versetto 2, no? Ma ecco, in verità ti dico, nessuno sarà nominato per ricevere comandamenti e rivelazioni in questa chiesa, eccetto il mio servitore Joseph Smith Jr., poiché egli li riceve proprio come Mosè. E fa un riferimento molto chiaro a quello che sta succedendo, no? Nella lezione. Poi leggiamo i versetti 6 e 7, no? E non comandare colui che ha la tua testa e ha la testa della Chiesa, poiché ho dato a lui le chiavi dei misteri e delle rivelazioni che sono suggelati, fino a che ne nominerò un altro al suo posto. E poi c'è questo principio, no? Nel nostro periodo. E il profeta Nelson ha insegnato che ogni membro fedele può ricevere rivelazioni per la propria vita, la propria famiglia, il proprio incarico, ma la rivelazione per la Chiesa viene attraverso il profeta. Queste sono due linee che il Signore mantiene distinte e entrambi sono reali e necessari per la Chiesa. Ok? Quindi penso che abbiamo chiarito bene questo principio, questo punto qui. Quindi passiamo al capitolo 2 di Numeri. Capitolo 12, scusatemi. Il capitolo 12 qui. Il capitolo 12, la tensione si sposta. Okay? Non è più il popolo che si lamenta, sono Miriam e Aarone. E mi piace pensare che Miriam e Aarone sono il fratello e la sorella di Mosè, ok? Sono loro che stanno a contestare Mosè qui. Mi piace pensare che Aarone è come se fosse il presidente del quorum e Miriam la presidentessa della società di soccorso. Mosè è il vescovo e il vescovo ha preso una decisione in cui il presidente della società di soccorso e del quorum non sono molto d'accordo e il presidente del quorum della società di soccorso vanno a lamentarsi col vescovo. Mi piace pensare in questa maniera, ok? Mosè, stanno qui, no, Miriam e Aarone stanno a criticare Mosè per il suo matrimonio con una donna straniera qui. Ma il testo rivela che il vero problema è l'autorità. Il problema non è il matrimonio, è l'autorità. Quindi leggiamo qui il versetto 2, ok? E dissero, l'Eterno ha forse parlato soltanto per mezzo di Mosè, non ha forse parlato anche per mezzo nostro? E l'Eterno lo udì. Poi il testo fa una cosa insolita, no? Qui. Interrompe la narrazione per dire qualcosa sul carattere di Mosè. Okay? Ora, Mosè era un uomo molto mansueto, più di ogni altro uomo sulla faccia della terra. Quindi Mosè era una persona tranquilla, calma, serena, e non si arrabbiava facilmente, no? Diciamo così, perché poi vedremo che si arrabbierà. Qui, mentre studiavo, c'è una parola, no? In ebraico, che si chiama anav, ok? Che è la parola per tradurre mansueto. La radice ebraica contiene l'idea di piegarsi, di essere basso, ma non è debolezza, ok? È orientamento deliberato di una persona forte verso Dio, invece che verso se stessa. Quindi Mosè si fida più di Dio che di se stesso. Qui è qualcuno che ha abbassato il proprio ego davanti a Dio. Quindi Mosè fa prevalere Dio in ogni momento nella sua vita, tranne in un momento che vedremo nel futuro. Mosè non risponde alle accuse di Miriam e di Aarone, non si offende,
E qui chi difende Mosè è Dio quello che difende Mosè, no? Vediamo nei versetti di 6 a 8 cosa dice, no? E l'Eterno disse, ascoltate ora le mie parole. Se v'è tra voi qualche profeta, io l'Eterno mi faccio conoscere a lui in visione, parlo con lui in sogno. Non così il mio servitore Mosè, che è fedele in tutta la mia casa, con lui io parlo a tu per tu, facendomi vedere, e non per via di enigmi, e di egli contempla la sembianza dell'Eterno. Perché dunque non avete temuto di parlare contro il mio servo, contro Mosè? Dio parla a Mosè faccia a faccia, non è in sogno, non per parabole, enigmi, no, niente. Mosè aveva un accesso a Dio che i fratelli non avevano, non perché fosse superiore come persona, ma perché Dio aveva scelto di rivelarsi a lui in quel modo per guidare il suo popolo. È semplice. Okay? Ha scelto Dio lavora in quella maniera e il popolo doveva rispettare l'autorità, no? E poi il Signore chiede, no? Qui, perché non avete avuto timore di parlare contro il mio servitore, il mio servo Mosè? Vorrei leggere alcune scritture insieme a voi, ok? Per capire e comprendere bene quello che sta succedendo qui. Quindi andiamo in Perla di Gran Prezzo. Oh, non si apre? Qui, ecco. Biblioteca, scritture, Perla di Gran Prezzo, nel capitolo 1. Qui leggiamo i versetti 10 e 11, ok? E avvenne che ciò fu per lo spazio di molte ore, prima che Mosè ricevesse di nuovo le sue forze naturali, proprio dall'uomo, e disse a se stesso, ora, per questa ragione io so che l'uomo non è nulla, cosa che non avrei mai supposto. Poi il versetto 11 dice così, ok? Ma ora i miei propri occhi hanno visto Dio, ma non quelli naturali, bensì che i miei occhi spirituali, perché i miei occhi naturali non avrebbero potuto vedere, perché sarei avvizzito e sarei morto alla sua presenza, ma la sua gloria è stata su di me e ho visto la sua faccia, perché sono stato trasfigurato dinanzi a lui. La perla di gran prezzo di questo testo, no, ci dà un accesso a Mosè che il testo dell'Antico Testamento non dà, non ha, ok? Vediamo la sua umiltà. L'uomo non è niente, la prima cosa che dice Mosè qui. Come qualcosa che conosce per esperienza, trovarsi davanti a Dio, ok? E quella era la radice della sua mitezza. Non è ignoranza della propria importanza, ma conoscenza della grandezza di Dio. E qui Mosè conosce Dio. Poi vorrei leggere un'altra scrittura insieme a voi che si trova nel Nuovo Testamento. Oh. Qui andiamo biblioteca, scritture, Nuovo Testamento. Qui leggiamo Ebrei nel capitolo 12, nel capitolo 11, vero, capitolo 11, qui, i versetti 24 e 27, ok? Dice così, per fede Mosè divenuto grande, rifiutò di essere chiamato figlio della figlia di Faraone, scegliendo piuttosto di essere maltrattato con il popolo di Dio che di godere per breve tempo i piaceri del peccato, stimando egli l'oltraggio di Cristo, ricchezza maggiore dei tesori d'Egitto, perché guardava alla ricompensa. Per fede abbandonò l'Egitto, non temendo la ira del re, perché rimase costante, come vedendo colui che è invisibile. Poi possiamo leggere un'altra scrittura e concludiamo questo blocco del video, no? Matteo nel capitolo 11. Vediamo qua nel versetto 29 questo.
Prendete su di voi il mio giogo e imparate da me, perché io sono mansueto e umile di cuore, e voi troverete riposo alle vostre anime. La mansuetudine di carattere non è un difetto, mai, non è un difetto. Ela è il segno più grande dei servi di Dio. Mosè aveva questo segno, era un uomo umile. Gesù la possedeva in pienezza, no? E noi siamo invitati a imparare da lui. Impara da me, ascolta le mie parole e avrai. Poi vediamo qui e arriviamo al capitolo 13. Ok, faremo un breve salto qui, no? Succede qualcosa di molto, direi, Miriam, ok? Solo per concludere bene, Miriam è quella che ha iniziato a lamentarsi, ok? E vediamo che Aarone è sempre lì disposta a accontentare tutti, sai? Abbiamo visto quel vitello d'oro, e Miriam ha ricevuto una punizione, ok? Nel testo ci spiega come si procede con la punizione che ha ricevuto Miriam. Quindi vi invito a leggere, a scoprire la punizione che ha ricevuto Miriam e quello che è successo pure a Aarone. Ok? Quindi vi invito a leggere e scoprire di più, ovviamente, ok? Faccio questo qui per non fare lungo il video. Quindi passiamo al capitolo 13. Okay? Nel capitolo 13 ci sono le spie, okay? I 10 Dio, okay? Dice a Mosè di mandare 12 spie, uno per ogni tribù, okay? Viene chiamato un uomo di ogni tribù a esplorare la terra promessa. 40 giorni dopo tornano, ok? E portano con sé un grappolo d'uva così grande che serve un palo e 2 uomini per trasportarlo. Okay? La terra, e qui vedono che la terra è reale, il frutto è reale. E poi cominciano i rapporti, no? Ogni uomo fa un rapporto di quello che hanno visto. Quindi vorrei leggere qua, verso la fine del capitolo, insieme a voi, ok? Dal 27 fino al 33. E fecero il loro racconto, dicendo: noi arrivammo nel paese dove tu ci mandasti, ed è davvero un paese dove scorre il latte e il miele, ed ecco dei suoi frutti. Quindi fanno vedere a tutti, no, l'uva. Soltanto il popolo che abita il paese è potente. Le città sono fortificate e grandissime, e vi abbiamo anche veduto dei figli di Anak, sono i discendenti dei giganti. Okay? Gli Amalekiti abitano la parte meridionale del paese, gli Ittiti, i Gebusei e gli Amorei, la regione montuosa, e i Cananei abitano preso in mare lungo il Giordano. E Caleb calmou il popolo che mormorava contro Mosè e disse: saliamo pure e conquistiamo il paese, perché possiamo benissimo soggiorgarlo. Okay? E qui vediamo che c'è un spazio di tempo, no? Tra il versetto 29 e il versetto 30. Il popolo inizia a lamentarsi, a mormorare contro Mosè. Ah, ci hai portato via dall'Egitto per farci morire qui. Questo tipo di lamentela, no? Volevano mangiare la carne, le cipolle, preferiscono quello che la libertà della terra promessa. Ma gli uomini che vi erano andati con lui dissero: noi non siamo capaci di salire contro questo popolo perché è più forte di noi. Vi ricordate quello che vi ho detto all'inizio? Loro si vedevano piccoli. Israele si vedeva piccolo, nonostante tutti i miracoli di Dio. Non credevano che Dio fosse capace di farli vincere. E screditarono preso i figli di Israele, il paese che avevano esplorato, dicendo: il paese che abbiamo attraversato per esplorarlo è un paese che divora i suoi abitanti, e tutta la gente
che vi abbiamo veduto è gente di alta statura, e vi abbiamo visto i giganti, i figli di Anak, dalla razza dei giganti, di fronte a quelli che ci sembrava di essere locuste, e tali sembravamo a loro. Qua il testo usa una parola con molta precisione, qui, ok? In ebraico si dice così: Dibà significa rapporto calunioso, notizia diffamante o distorsione deliberata della realtà. Non è un semplice errore di valutazione, qui, ok? Ma una dimostrazione distorta. Le spie non mentirono sui fatti. Ovviamente erano giganti. La terra era davvero forte. Il popolo era davvero grande. Ma amplificarono le minacce e ignorarono completamente la promessa di Dio. Qui dice così, no? Come cavallette, ok? L'insetto minuscolo davanti ai giganti, no? Eravamo ai nostri propri occhi come cavaletti. Prima il giudizio su se stessi, poi la proiezione sul nemico. Lo spirito di sconfitta non nasce dalla realtà, nasce dalla percezione distorta di sé. Israele non aveva ancora combattuto, si era già reso nella testa. Avevano già lo spirito di sconfitta. Qui. Quindi, tenete in mente, il popolo di Israele aveva già questo spirito di sconfitta. E è per via di questo spirito di sconfitta che loro rimangono 40 anni nel deserto. Perché? Immaginate così: ho un esercito e devo andare a combattere con questo esercito, ok? E il mio esercito ha già lo spirito di sconfitta. Perderemo a prescindere. Perderemo, sicuramente, ok? Quindi, per evitare che loro, no, fossero tutti morti, uccisi nella guerra, Dio dice a questo popolo che loro, ok, rimarranno nel deserto fino a che tutta quella generazione, ok, da 20 anni in su, tutte le persone da 20 anni in su muoiono. Quindi rimangono nel deserto finché quello spirito di sconfitta che aveva il popolo di Israele viene eliminato. Ok? Quindi, quando guardi, okay, una domanda che vorrei farvi, che quando guardi un problema difficile nella tua vita, ok, lo vedi attraverso la lente di Dio, gli occhi di Dio, gli occhi spirituali, o attraverso la lente delle tue paure, delle tue limitazioni, delle tue incredulità, ok? E come facciamo a distinguerli? Okay? Come possiamo distinguere se sto guardando con le lenti di Dio, con la lente eterna, celeste, o sto guardando con i miei occhi da uomo naturale? Riflettete su questo, ok? Vorrei saltare qui al capitolo 14, ok? Notate qui la reazione del popolo, ok? Al capitolo 14, quando Caleb e Giosuè cercano di calmare la folla, il popolo vuole lapidarsi, ok? Lapidarli, ok? E poi dice qualcosa che cambia tutto questo qui, bene? Quindi nel versetto 3 e 4 dice così: e perché l'Eterno ci porta in quel paese dove cadremo per le spade? Le nostre mogli e i nostri piccini vi saranno preda del nemico. Non sarebbe forse meglio per noi tornare in Egitto? Di nuovo, sai, ogni volta che la situazione diventa difficile, il popolo di Israele pensa subito alla comfort zone. E qual era la loro comfort zone in quel periodo? Era tornare in Israele. No, tornare in Egitto. Perché in Egitto c'era il pesce gratis, carne, cipolle, aglio, pori, c'era tutto, cocomeri, ma erano schiavi. Dovevano e soffrivano molto per quello, ma non pensavano a quel soffrimento, pensavano al cocomeri, che sta arrivando l'estate adesso, non sono molto buoni. Poi tornando qui, no? Nel versetto 4, no?
e dissero l'uno all'altro, nominiamoci un capo e torniamo in Egitto. Erano già decisi, torniamo in Egitto. Hanno già preso questa decisione. Preferiscono la schiavitù, certo, alla libertà rischiosa. Okay? E sono pronti a eleggere un nuovo capo per portarli indietro. Hanno detto, no, basta, non voglio più Mosè, ci fa mangiare questo manà ogni singolo giorno, ci farà lottare contro giganti, no, non vogliamo questo, vogliamo tornare in Egitto e essere schiavi per sempre. Questo dice, no? Mi fa pensare qualcosa di molto importante, che lo spirito di sconfitta non è passivo, è generazione, ma nella direzione sbagliata. Lo spirito di sconfitta ci fa andare dalla parte opposta. Non ci fa credere, non ci fa vedere, non ci fa andare avanti, seguire il piano di Dio per noi. Okay? Ma non tutta la scena, tutto quello che sta succedendo qui è lamentela e tristezza. Ci sono personaggi qua che ci insegnano molto. E vorrei leggere insieme a voi le parole di Caleb e Giosuè. E Giosuè, figlio di Nun, e Caleb, figlio di Gefunè, che erano di quelli che avevano esplorato il paese, si stracciarono le vesti. Riuscite a immaginare questo? Erano così tristi, arrabbiati col popolo che si stracciarono le vesti e parlarono così a tutta la comunità dei figli di Israele. Il paese che abbiamo attraversato per esplorarlo è un paese buono, buonissimo. Se l'Eterno ci è favorevole, ci introdurrà in quel paese e ce lo darà. È un paese dove scorre il latte e il miele. Soltanto non vi ribellate all'Eterno e non abbiate paura del popolo di quel paese, poiché ne faremo il nostro pascolo. L'ombra che li copriva si è ritirata e l'Eterno è con noi. Non ne abbiate paura. Il popolo continua ad avere paura. E mi fa pensare se io, no? Nonostante tutti i miracoli, le meraviglie che accadono nella mia vita, io non continuo ad agire come il popolo di Israele, ad avere paura, a dubitare, a non credere nel mio potenziale, a vedermi piccolo davanti alle difficoltà della vita. Poi Caleb e Giuseppe vedono la stessa terra, gli stessi giganti, le stesse mura, eppure la loro conclusione era completamente diversa. Perché loro due erano completamente diversi dagli altri 10? E il capitolo 14, il versetto 24, ci spiega perché erano diversi. Siccome è stato animato da un altro spirito e mi ha seguito appieno e lo introdurrò nel paese nel quale è andato, e la sua progenie lo possederà. Qui Dio dice questo a Caleb e a Giosuè, ovviamente, no? Ma mio servo Caleb, perché c'era in lui un altro spirito. Caleb non aveva lo spirito di sconfitta che aveva il popolo di Israele. Un spirito diverso, un altro spirito. E Caleb non seguiva il Signore a metà, o non si ricordava del Signore soltanto nel momento della difficoltà come fa il popolo di Israele. Era completamente diverso dal popolo. Seguiva il Signore al pieno. Vuol dire che era perfetto? No. Non ci sono persone perfette, non esistono persone perfette. Ok? Tranne che il nostro Salvatore e Redentore, Gesù Cristo. Ovviamente aveva delle sue difficoltà, delle sue limitazioni, ma prendeva sempre la decisione
di guardare o di usare le lenti spirituali. E è questo che fa Caleb e Giosuè avere questo spirito diverso. E è il frutto di anni di scelte sistematiche di fiducia in Dio. Non è una cosa che succede subitamente, no? Non è che io prendo una decisione qui oggi e in base a quella decisione che ho preso funzionerà per sempre, no? Non è un coraggio momentaneo, è una struttura, è un progresso quotidiano, no? Come i manà che dovevano prendere ogni giorno, tranne che il sabato. La nostra crescita spirituale, la nostra capacità di usare le lenti spirituali crescono in base al nostro progresso, alla misura in cui facciamo uso dell'espiazione di Cristo ogni singolo giorno nelle nostre vite, per migliorare, per crescere, per diventare più simili al nostro Salvatore. Quindi, e adesso guardiamo cosa fa il Signore con quella generazione, no? Questa è la parte che sembra dura, ma che nasconde qualcosa di profondo qui, ok? Quindi vorrei leggere insieme a voi il versetto 28, 30 e il versetto 33. Dice così: di loro, come è vero che io vivo, dice l'Eterno, io vi farò quello che ho sentito dire da voi. I vostri cadaveri cadranno in questo deserto. E tutti quanti voi, di cui si è fatto il censimento dall'età di 20 anni in su, e che avete mormorato contro di me, non entrerete di certo nel paese nel quale giurai di farvi abitare, salvo Caleb, figlio di Giovanè, e Giosuè, figlio di Nun. I vostri piccini che avete detto che avete detto sarebbero stati preda dei nemici, quelli vi farò entrare, ed essi conosceranno i paesi che voi avete disdegnato. Ma quanto a voi, i vostri cadaveri cadranno in questo deserto, e i vostri figli andranno pascendo i greggi nel deserto per 40 anni, e porteranno la pena delle vostre infedeltà, finché i vostri cadaveri non saranno consunti nel deserto. 40 anni. Una generazione intera viene sostituita. E qui si apre una domanda da quello che vi ho detto all'inizio della lezione, no? Quello che è successo qui, secondo voi, è punizione o misericordia? Cosa sarebbe successo se il Signore se il Signore avesse mandato Israele a combattere Canaan con quello spirito di sconfitta, con la paura, il mormorio, la nostalgia dell'Egitto, che erano presenti nel cuore di questo popolo? Riuscite a immaginare cosa sarebbe successo? Sconfitta, che avrebbero perso ovviamente. Si sarebbero dissolti non per mancanza di potere di Dio, ma perché il popolo non era pronto a ricevere e a mantenere quello che Dio stava per dargli. Dio protegge la discendenza di Abramo aspettando che nasca una generazione diversa, una generazione che non ha nostalgia dell'Egitto, perché non ha conosciuto come casa, una generazione formata nella scuola del deserto, nella dipendenza quotidiana della manà, dalla nuvola, dal fuoco, dai miracoli di Dio. Qui facciamo un salto nella lezione, ok? Quindi penso che abbiamo concluso qui. Caleb, Giosuè, che avevano un spirito completamente diverso. Non so se sapete, Giosuè in ebraico si dice Yeshua, è dalla stessa radice di Gesù. E Mosè ha cambiato il nome di Giuseppe, no? L'ha cambiato a Giuseppe. Si chiamava Osea, qualcosa del genere, così, non mi ricordo molto bene. E Yeshua, sappiamo, significa il Signore salva. Quindi ogni volta che chiamava Giuseppe o Giosuè, stava dicendo il Signore salva, il Signore salva. Era come se fosse un promemoria costante. E il popolo, nonostante i promemori, i ricordi costanti, il popolo non si ricordava.
Allora, spostiamoci al capitolo 21. Andiamo al capitolo 21. 15, 16. Siamo quasi arrivati. Ecco, nel capitolo 21. Il popolo è ancora nel deserto, ok? Dopo tutti questi anni, e torna a mormorare. Normale, no? Il tono è identico, no? Quello che succede qui, le lamentele, sono identiche a quello successo del capitolo 11. Stanchezza, peccati stanchi, rimpianto per l'Egitto, il Signore invia dei serpenti velenosi, molte persone muoiono, e poi arriva la salvezza, ok? E Mosè intercede. Quindi vorrei leggere insieme a voi i versetti 8 e 9 qui. E l'Eterno disse a Mosè: fate un serpente velenoso e mettilo sopra un'asta, e avverrà che chiunque sarà mosso e lo guarderà sopravviverà. E Mosè allora fece un serpente di rame e lo mise sopra un'asta. E avveniva che, quando un serpente aveva mosso qualcuno, se questi guardava il serpente di rame, sopravviveva. Un serpente su un palo. Guardarlo basta per guarire, ok? Non è una cerimonia complicata, un rito segreto, un miracolo straordinario, no. È molto semplice, alzare gli occhi, guardare. Molto semplice, no? Questo è uno dei, come potrei dire, di prefigurazioni, no? Di Cristo più esplicite in tutto l'Antico Testamento, ok? E lo sappiamo perché è Gesù stesso a dircelo, ok? Quindi se leggiamo Giovanni nel capitolo 3, nei versetti 14 e 15, dice così, no? Come Mosè innalzò il serpente nel deserto, così bisogna che il figlio dell'uomo sia innalzato, affinché chiunque crede in lui abbia vita eterna. Gesù usa l'episodio di Numeri, capitolo 21, come metafora della croce, possiamo dire così, ok? Il serpente che morsicava, il simbolo del peccato, viene innalzato su un palo e diventa il simbolo della guarigione. Così Gesù prende su di sé i nostri peccati e li neutralizza, okay? Li elimina tramite la espiazione. Ma la connessione più bella, potrei dire, no? Tra numeri 21 e Gesù lo possiamo leggere nel libro di Mormon. Quindi vorrei leggere insieme a voi qui. Biblioteca, scritture, libro di Mormon, nel capitolo 17 di Primo Nefi. Qui, nel versetto 41, dice una cosa molto, molto bella qui. E egli confinò nel deserto con la sua verga, poiché indurirono il loro cuore. Qui abbiamo studiato, no, all'inizio della storia dell'Esodo che era il faraone è stato il faraone che ha deciso di indurire il proprio cuore. Okay? E il Signore ha permesso che quello succedesse perché non può intervenire nel nostro libero arbitrio. Okay? È una scelta nostra. E qui il popolo ha deciso di indurire il proprio cuore, proprio come voi. E il Signore li confinò a causa della loro iniquità. Mandò fra loro dei serpenti volanti fiammeggianti. Dice così nel Nuovo Testamento, no? Ma nel libro di Mormon dice così. E dopo che furono morsicati, egli preparò un modo affinché potessero essere guariti. E la fatica che avevano da fare era di guardare, e a causa della semplicità di tale modo, ossia per la sua facilità, ve ne furono molti che perirono. Una domanda che possiamo farci è: c'è qualcosa nella nostra vita in cui ho smesso di alzare gli occhi verso Cristo? Perché il rimedio sembra molto semplice, sai? Sto affrontando un problema, una difficoltà, un peccato, e
pensiamo che quello che stiamo facendo è così grave, così difficile, che solo guardare a Cristo non basta. Sai, dobbiamo fare meraviglie per superare. Ma è più semplice di quanto possiamo pensare. Basta solo guardare a Cristo, rivolgere, no? Alzare gli occhi verso il nostro Salvatore e Redentore, Gesù Cristo. Prima di chiudere, okay, vorrei toccare brevemente la storia di Balaam. Possiamo leggere nei capitoli 22 e 24, no? Perché contiene un principio che è balsamo per i momenti difficili. C'è un discorso che si chiama il balsamo guaritore del perdono, no? Mi piace molto. Si chiama proprio così, balsamo guaritore del perdono. Potete trovarlo e leggerlo, è un discorso molto bello. Qui andiamo nel capitolo 24. Qui. 23, non 24. Balac, re di Moab, ha paura di Israele. Okay? Allora fa quello che gli sembra logico. Okay? Paga il profeta Balaam per maledire il popolo. 3 tentativi, 3 altari, 3 volte. E ogni volta Balaam apre la bocca ed esce una benedizione. Strano, strano, no? Quindi leggiamo qui, numeri, versetto 8. Come farò a maledire? Il Dio non l'ha maledetto. Come farò ad esecrare? L'Eterno non l'ha esecrato. Poi nel versetto 19 e 20 dice così. Ecco, ho ricevuto l'ordine di benedire, egli ha benedetto, e io non revocherò la benedizione. Egli non scorge iniquità in Giacobbe e non vede perversità in Israele. L'Eterno, il suo Dio, è con lui, e Israele lo acclama come suo re. Molto bello, no? Queste scritture. Allora, come posso maledire colui che Dio non ha maledetto? Come posso detestare colui che il Signore non detesta, non odia? Come posso fare del male a una persona che Dio non vuole fare del male? Sai, Dio non è un uomo da mentire, né un figlio di uomo da pentirsi. Ha forse detto qualcosa e non lo farà? Ha forse parlato e non lo manterrà? Ecco, ho ricevuto l'ordine di benedire ed egli ha benedetto. Io non posso revocarlo. In quel momento Israele era al punto più basso del suo cammino spirituale. Mormorio, ribellione, paura, idolatria. Eppure Dio non permetteva che i nemici li maledissero, nemmeno con le parole. Questo non è un permesso per la disobbedienza, è un principio molto fondamentale qui, okay? Che le alleanze del Signore sono basate sulla fedeltà, non sulla nostra fedeltà, ok? Ma Egli mantiene la sua parte dell'alleanza anche quando noi falliamo la nostra. Non perché il peccato non abbia conseguenze, ma perché la misericordia di Dio è più grande della nostra infedeltà. Israele nel deserto ne era la prova vivente di questo. Israele ha fallito molte volte e Dio ha perdonato loro molte volte anche. Okay? Quindi vorrei leggere una scrittura in Dottrina e Alleanza insieme a voi per collegare, no, a questo principio qui. Scritture, Dottrina e Alleanza nel capitolo 38, nel versetto 14-15, dice qualcosa di molto bello. 38, eccoci qua, 14-15, dice così. Ma ora io ve lo dico, e voi siete benedetti non già a motivo della vostra iniquità, né dei vostri cuori increduli, poiché in verità alcuni di voi sono colpevoli dinanzi a me, ma sarò misericordioso verso la vostra debolezza. Siate dunque forti d'ora innanzi, non temete, perché il regno è vostro.
Il Signore conosce i piani dei nemici e protegge il suo popolo. Come con Balaam, la protezione divina non dipende dalla perfezione dei santi, dipende dalla fedeltà di Dio all'alleanza che ha stabilito. Allora, abbiamo percorso e abbiamo letto molte scritture oggi. Abbiamo visto un popolo che mormorava e ripiangeva le cipolle dell'Egitto. Un popolo che si è lamentato del manà, tra virgolette, ha maledetto il manà, no? Ha detto non vediamo altro che il manà ogni singolo giorno, no? Un cibo leggero. Abbiamo visto Caleb e Giosuè, che avevano un spirito diverso. Non avevano lo spirito di sconfitta che aveva il popolo di Israele. Abbiamo visto Mosè, l'uomo più mite della terra. In quel periodo, no? E non perché non avesse forza, ma perché si orientava costantemente con Dio. Chiedeva a Dio sempre. Sa, ogni volta che il popolo si lamentava, chiedeva qualcosa a Mosè, andava subito dal Signore a chiedere consigli, a chiedere suggerimenti. A volte il Signore ha risposto faccia a faccia, a volte ha mandato persone per aiutare Mosè. Ha mandato Aarone, il suocero Letro, quando l'ha consigliato di chiamare 70. Vediamo qui un popolo che ha costantemente bisogno di essere ricordato che Dio è il nostro Signore, che Gesù Cristo è il nostro Salvatore e Redentore. La lezione è molto estensa, ci sono molti capitoli e sarà difficile, è difficile coprire tutti qui. Cerco di fare del mio meglio per condividere con voi quello che io penso che sia almeno l'essenziale, no? Per capire bene la lezione. Vorrei condividere con voi la mia testimonianza, invitarvi a leggere tutti i capitoli di questa settimana, a meditare, a riflettere, a seguire i passi che ci sono qui nell'applicazione. Vieni, seguimi, perché ci sono inviti che possiamo fare durante la settimana. Ci sono domande, ok? Per esempio, con fede nel Signore posso avere speranza per il mio futuro. Ci insegna questo principio, no? Parla del fatto che il popolo voleva tornare in Egitto. Quindi Gesù può guarirmi spiritualmente se guardo lui con fede. Abbiamo parlato di questo principio. No, qui ci sono che cosa può rappresentare il serpente di rami. Abbiamo visto che rappresenta Gesù Cristo, il nostro Salvatore. E cosa potrebbero rappresentare i mossi dei serpenti, no? Riflettete, cosa può sembrare, cosa può essere per voi, no? I mossi del serpente. Sono le difficoltà della vita. Quindi vi invito ad studiare il programma Vieni Seguimi. Cioè, abbiamo ricevuto questo come rivelazione da Dio. E è molto speciale come viene preparato, i discorsi di suggerimenti, le scritture da collegare. Quindi vi lascio questo video, questi inviti nel sacro nome di Gesù Cristo. Amen. Vi invito a condividere questo con tutti. Okay? Un abbraccio. Ciao ciao.